il dit, si on n'arrive pas se non riusciamo à faire tomber un dirigeant, a far cadere un dirigente, on bombarde sa population. bisogna bombardare la popolazione. On bombarde des cibles civiles Bombardare gli obiettivi civili pour emmener la population à se retourner contre son chef. per portare la popolazione a rovesciarsi contro il proprio capo. Ils l'ont fait en ex-Yougoslavie. L'hanno fatto nell'ex Jugoslavia. Au lieu d'attaquer les militaires, Invece di attaccare i militari, on attaque les civils. attacchiamo i civili. C'est fou. È pazzesco. Mais on les attaque, on les bombarde, on bombarde des hôpitaux, on bombarde des ponts. Bombardiamo gli ospedali, i ponti, la popolazione civile, On traumatise la population traumatizziamo la popolazione de sorte à leur mener à se retourner contre son dirigeant. in modo tale da portarla a girarsi contro i propri dirigenti. Parce que si une population est tout le temps bombardée, Perché se una popolazione viene bombardata ogni volta, elle va finir par dire à son dirigeant, laisse la guerre. dirà al suo dirigente basta con la guerra, Parce qu'on ne peut pas continuer à souffrir. perché non possiamo continuare a C'est soffrire. la logique È logico, du colonel Wardel è la logica del colonnello Wardell qu'il a enseigné au Pentagone. e che l'ha insegnato al Pentagono. Et ça, vous rejoignez ce que je vous disais sur la violence des anglo-saxons. È quello che raggiunge quello che vi dicevo sulla violenza degli anglosassoni. C'est-à-dire, on pense à frapper la population pour obtenir des gains politiques et militaires. Si pensa a colpire la popolazione per avere risultati politici Et ils ont fait ça en Libye. e l'hanno fatto in Libia. Je suis tombé sur un rapport de Human Rights qui était très très choquant. E ho trovato un rapporto di Human Rights Watch che era molto scioccante. Ils ont bombardé les maisons d'une famille. Hanno bombardato la casa di una famiglia. Quand les autres membres de la famille sont venus pour sauver les vies, pour voir les victimes, Quando gli altri membri della famiglia sono venuti per vedere gli altri fratelli uccisi a casa, on les a bombardés aussi. sono stati bombardati. Donc on a décidé toute une famille. Quindi tutta una famiglia ammazzata. À la télé, on le présente comme des bavures, des erreurs. In TV dicono che sono degli errori militari, degli aerei, cose sbagliate. Mais comme beaucoup de gens ne connaissent pas ces stratégies militaires-là, Però dato che tanta gente non conosce queste strategie militari, ils se disent, c'est loro vrai. pensano che è vero. Et l'autre problème, c'est qu'on part du principe que l'OTAN est une organisation ayant des bonnes intentions. E poi dall'altro lato si dice che la NATO è un'organizzazione con buone intenzioni, buoni fini. Non, c'est une organisation criminelle. Però no, è un'organizzazione criminale. Et quand vous n'acceptez pas, ça fait des guerres pour l'impérialisme. Perché è un'organizzazione che fa delle guerre per l'imperialismo. Et en Libye, ils n'ont pas lésiné sur les moyens. E in Libia hanno messo tutti i mezzi possibili. L'objectif, c'était d'assassiner Kadhafi. L'obiettivo era proprio di uccidere Gheddafi. Ça n'a jamais été de sauver la population. Non è mai stato di salvare la popolazione. Parce que pendant les bombardements, Perché durante i bombardamenti il y avait des embarcations dans les bateaux. ci stavano... Ah ok. Il y avait des gens qui fouillaient la guerre en bateau. Durante i bombardamenti ci sono delle persone che scappavano dalla guerra nelle navi. Et il y avait des navires de l'OTAN qui étaient là. E ci stavano delle navi della NATO. Ils ont regardé un bateau flambé avec les gens dedans. Hanno visto una nave... Coulé. come dire, no? Affondare. Affondare, sì, una nave affondare e non hanno fatto niente. Ils Quelle n'ont navi jamais della NATO réagi. non hanno reagito per niente. Parce que ce n'était pas ça l'objectif. Perché non era il loro obiettivo. Et ils ont tout fait pour avoir la tête de Kadhafi. E hanno fatto di tutto per colpire Gheddafi. J'explique dans le livre les détails de sa fin. Io spiego nel libro i dettagli della sua morte. Parce qu'il y avait des négociations pendant la guerre. Perché c'erano dei negoziati durante la guerra. Pour que Kadhafi quitte la Libye avec sa famille. In modo tale da far partire Gheddafi dalla Libia con la propria famiglia. L'Afrique du Sud avait envoyé des mercenaires Il Sudafrica ha mandato dei mercenari pour l'exfiltrer de la Libye, per far uscire Gheddafi dalla Libia, l'emmener au Niger puis en Afrique du Sud pour qu'il demande asile. portarlo prima in Niger e poi dopo in Sudafrica in modo tale da avere l'asilo politico. Kadhafi a accepté, l'OTAN a accepté. Gheddafi ha detto di sì e la NATO ha detto di sì. Et le jour où il est sorti avec son convoi, E il giorno quando esce con il suo corteo ils sont tirés sur lui. hanno sparato. Mais ce qui est intéressant, Però quello che è interessante c'est que la veille è che la vigilia de son assassinat, della sua uccisione, non, 2 jours avant,
2 giorni prima, Hillary Clinton est allée en Libye Hillary Clinton è andata in Libia et elle a dit aux islamistes, e ha detto agli islamici: ne vous inquiétez pas, il ne va plus être là. non preoccupatevi, non ci sarà più Gheddafi. Le lendemain, E il giorno dopo, donc la veille de l'assassinat, quindi la vigilia della morte di Gheddafi, un colonel du Pentagone un colonnello del Pentagono appelle son homologue français chiama il suo coetaneo omologo francese et il lui dit, on sait où se trouve Kadhafi, e gli dice: sappiamo dove è Gheddafi, il ne faut pas qu'il sorte de là vivant. non deve uscirne vivo, Parce que s'il doit témoigner devant la CPI, perché se lui deve rivolgersi alle giurisdizioni internazionali il va révéler beaucoup de secrets, dirà tante cose, surtout sur l'Occident. soprattutto sull'Occidente, perché lui ne sa tante, Donc il faut l'éliminer. quindi bisogna ucciderlo. Et le lendemain, le 20 octobre, E il giorno dopo, il 20 ottobre, Kadhafi est assassiné Gheddafi è ucciso par l'OTAN, dalla NATO, qui avait promis de le laisser partir en exil. che avevo detto invece che l'avrebbe lasciato andare fuori dal paese con la propria famiglia. On sait par exemple que le jour de son assassinat, Sappiamo ad esempio che il giorno del suo assassinio, parmi les gens qui criaient la Akbar, là, tous tra ces le persone gens, che gridavano Allah Akbar, il y avait des membres des forces spéciales américaines et françaises qui étaient déguisés. c'erano dei membri infiltrati delle forze speciali francesi e americani. C'est l'un d'entre eux qui l'a abattu. È uno tra di loro che l'ha ammazzato. Pendant que j'enquêtais aussi, E mentre facevo le mie inchieste, j'ai découvert que les Américains, les Français voulaient assassiner son fils aussi. ho scoperto che i francesi volevano anche ammazzare il figlio di Gheddafi, quindi Saif al-Islam. Saif al-Islam. Saif al-Islam. Le jour où on devrait l'assassiner, E il giorno in cui dovevano ucciderlo, les membres des forces spéciales russes sont arrivés. i membri delle forze speciali russe sono arrivati. Dunque, Ils ont assassiné, sono arrivati. ils ont tué les membres des forces spéciales françaises. Hanno ammazzato i membri delle forze speciali francesi, Ils ont pris Saif al-Islam hanno preso Saif al-Islam pour le remettre à un groupe tribal libyen. e l'hanno confidato a una tribù libica. C'est comme ça qu'après on l'ont mis en prison. E così è stato mandato in carcere da questa Et tribù. aujourd'hui il est libre. E adesso è libero. Quand vous voyez tout ça, c'est frappant. Quando vedete tutto questo colpisce, è davvero impressionante, Parce que les conséquences de cette guerre-là, on la voit aujourd'hui. perché le conseguenze di questa guerra le vediamo adesso, ora. On le voit aujourd'hui sur les côtes italiennes et européennes. Li vediamo sulle coste libiche e anche le coste europee. Mais l'autre suite de cette guerre dont on ne parle pas, c'est le conflit en Syrie. Però il seguito di questa guerra di cui non si parla mai è il conflitto in Siria, Parce que les armes qui ont servi en Libye se sont retrouvées en Syrie. perché le armi che hanno usato in Libia si sono spostate in Siria. Et celui qui convoyait les armes pour donner aux chefs, aux islamistes syriens, c'est l'ambassadeur des États-Unis en Libye qui a été assassiné. E quello che prendeva le armi per portarle dalla Libia alla Siria è l'ambasciatore degli Stati Uniti che è stato ammazzato in Libia. Christopher Stevens en 2012. Christopher Stevens nel 2012. C'est lui qui a été assassiné, je crois que vous avez entendu parler de ça. Non so se ne avete sentito parlare, però c'è stato un ambasciatore che è stato ucciso, americano, in Libia. Et là, ça nous ramène à ce que je vous avais dit sur le Grand Moyen-Orient. E quello che vi riporta a quello che vi ho detto, il grande Medio Oriente, Des pays qu'il fallait briser. i paesi che bisognava proprio distruggere par les États-Unis. dagli Stati Uniti. Et vous voyez, dans le cas de la Syrie, c'est la même chose. On a dit que Bachar al-Assad tirait sur sa population. E avete visto anche in Siria è stata la stessa cosa, perché hanno detto che Bashar al-Assad sparava sul proprio popolo. C'est toujours la même logique. È sempre la stessa logica. Sauf que les Russes et les Chinois, Però questa volta i russi e i cinesi, qui ont vu ce que les États-Unis ont fait en Libye, che hanno visto quello che gli Stati Uniti hanno fatto in Libia, ils ont dit c'est fini. hanno detto basta così, Ils n'en vont plus permettre aux États-Unis de faire n'importe quoi. che non vogliono più farsi portare dagli Stati Uniti in queste guerre. Et donc, je peux dire qu'aujourd'hui, après la guerre de Libye, Quindi io posso dire che oggi, dopo la guerra della Libia, on est passé à une nouvelle phase dans les relations internationales. siamo entrati a una nuova fase nelle relazioni internazionali, Parce que je vous ai parlé des 4 phases. perché vi ho parlato delle 4 fasi. Là, je peux dire qu'on est maintenant dans la 5e phase. Adesso
posso dire che stiamo entrando nella quinta fase, Donc la nouvelle donne, il nuovo modello géopolitique geopolitico dans laquelle les États-Unis ne sont plus le maître du monde. nel quale il nuovo modello, il nuovo schema internazionale, nel quale gli Stati Uniti non sono più gli unici maestri del mondo. Dans mon livre sur la Libye, à la fin, E nel mio libro sulla Libia alla fine, j'ironisais un peu en disant que Kadhafi est mort, il a emporté avec lui une partie de l'OTAN. dicevo che Gheddafi è morto e ha portato via con sé una parte della NATO. Parce que c'est à partir de la Libye E perché della Libia que les Russes et Chinois che russi e cinesi ont défini un nouvel cadre dans les relations internationales. hanno ridefinito un'agenda nello schema internazionale. Ce qui fait que la Syrie a résisté. E ciò fa sì che la Siria è riuscito comunque a resistere in base a questo. Et quand vous regardez le conflit syrien, E quando voi guardate il conflitto siriano, c'est plusieurs guerres dans une seule guerre. sono tante guerre in una guerra. Parce qu'en Syrie, vous avez les Saoudiens Perché in Siria avete i sauditi et leurs alliés sunnites e i loro alleati sunniti contre les Iraniens contro gli et iraniani le Hezbollah, e il Hezbollah, qui sont les chiites. che sono dei sciiti. Vous avez les États-Unis, Avete gli Stati Uniti l'Union européenne, e l'Unione donc Europea, ils ont l'OTAN, quindi la NATO, et contre l'axe sino-russe. contro l'asso sino-russo. Et vous avez les autres États qui regardent ça Avete pour gli se altri- positionner. E avete gli altri stati che guardano e che devono scegliere da che parte mettersi. C'est une nouvelle donne dans les relations internationales. È il nuovo modello delle relazioni internazionali. Et dont les répercussions sont importantes parce que les États maintenant définissent leurs relations en fonction des guerres entre les puissances. E di qui le conseguenze sono importanti perché gli stati oggi definiscono i loro rapporti in base alla situazione delle potenze nelle guerre. Ce qui fait que les alliés quelque part peuvent devenir les alliés dans un camp peuvent devenir des ennemis dans un autre terrain. Ciò fa sì che degli alleati in una guerra possono ritrovarsi nemici in un'altra guerra, in un altro Les contesto. pays africains Per i paesi africani, de définir leur voie. di scegliere una via, la Moi- loro direzione. Je dis ça à beaucoup de responsables africains. Io lo dico a tanti responsabili africani. Aujourd'hui, vous devez faire des choix stratégiques Oggi dovete fare delle scelte strategiche en fonction des intérêts de l'Afrique et de ses populations. in base all'interesse dell'Africa e delle sue popolazioni, quindi le popolazioni africane. Il ne faut pas seulement aller vers les Américains, les Canadiens, qui ont des intérêts qui ne sont pas peut-être les nôtres. Non basta andare appresso agli americani, agli europei, che loro hanno il proprio agenda, i propri interessi, quindi che non combattono per forza con gli interessi africani. Et au niveau de la société civile, A livello della società civile, les organisations comme la vôtre le organizzazioni come la vostra, Indipendenza ad esempio, doivent coaliser avec d'autres organisations africaines. potrebbero coalizzare con altre associazioni africane o del terzo mondo ad esempio. Parce qu'aujourd'hui, qu'on le veuille ou pas, les sociétés civiles ont pris une importance capitale. Perché oggi, ad esempio, che lo vogliamo o no, la società civile ha un'importanza nel gioco politico oggi, nello schema. Et il faut que les populations se comprennent. E le popolazioni devono capirsi. Voilà pourquoi ce genre de débats sont importants. Ecco perché bisogna sempre dialogare come adesso. Discuter sur les enjeux réels, Parlare sulle sfide reali del momento, les comprendre, capirle, ça va nous permettre de nous comprendre. e questo farà sì che ci capiremo. On va comprendre pourquoi est-ce qu'il y a l'immigration. Capiremo perché l'immigrazione c'è. Pourquoi est-ce qu'il y a des gens qui vont courir, mettre leur vie en danger en essayant de traverser la mer. Capiremo perché le persone sono pronte a dare la propria vita, di rischiare la propria vita attraversando il Mediterraneo. Ça nous permet aussi de comprendre pourquoi il y a des gilets jaunes en France. Questo ci permette di capire perché ci sono i gilet gialli in Francia, ad esempio. Pourquoi des gens se rebellent aujourd'hui dans plusieurs pays, au Brésil, un peu partout. Perché in Brasile ovunque alcuni si stanno ribellando le popolazioni. Parce que s'il faut comprendre le fonctionnement du monde, il faut le comprendre sur le plan systémique. Per capire il funzionamento del mondo bisogna capire sul piano sistemico, del sistema. Il faut étudier les systèmes dans les pays. Bisogna studiare i sistemi nei paesi. Pas se limiter aux individus parce qu'on ne va pas bien comprendre. Non limitarsi agli individui, perché limitandosi agli attori non si capisce bene.
situer les enjeux, les placer véritablement à leur place. Cercare di capire le sfide, l'interesse di ognuno, mettere ogni sfida a ogni posto per capire di che cosa si tratta in realtà. Parce que si l'Italien comprend que le migrant arrive à cause des politiques de son pays ou de l'Union européenne, Perché se l'italiano arriva a capire perché il migrante arriva in Italia, si l'Africain comprend que l'Italien n'est pas son ennemi, mais a un regard qui est peut-être biaisé en fonction des enjeux en présence, se l'africano capisce che l'italiano non è il suo nemico, però che l'italiano ha sicuramente lo sguardo errato sulla situazione, si l'Africain de France comprend que le français, l'ouvrier français n'est pas son ennemi, mais c'est un allié en fait, potentiel, se l'operaio francese capisce che se l'operaio diciamo se l'africano di Francia capisce che l'operaio francese non è il suo nemico, però può essere un suo alleato, si au Canada c'est pareil, se in Canada è uguale, si le français moyen, se il francese medio, blanc, bianco, comprend que l'Africain qui est là est victime du même système que celui qui l'oppresse, lui le blanc, capisce che quello che sta è vittima dello stesso sistema, lo stesso africano, bianco sono vittime dello stesso sistema, ils sauront tous en fait orienter leurs forces contre les véritables tenants du système. allora potranno avere uno sguardo più critico e orientare le proprie forze contro la logica del sistema. Et ils vont comprendre en fait que tous leurs problèmes E capiranno che tutti i loro problemi ont les mêmes responsables. hanno gli stessi responsabili. Voilà pourquoi pour moi ce genre de débat est important, voilà pourquoi je suis venu en discuter. E perciò ho voluto parlarne con voi oggi. Je tiens à remercier les organisateurs. E ringrazio gli organizzatori di questo incontro. Je vous remercie, vous qui m'avez écouté. Io vi ringrazio di avermi ascoltato Je suis prêt à entendre vos questions. e sono pronto a sentire i vostri interventi Sur ce, je vous remercie. e su questo vi ringrazio. Merci.